accade mentre mi racconti delle tante bocche, di tanti corpi che attraversano in coro la tua estate affollandoti le mani, che mi sento sfollata in una città provinciale, affamata di vento e di te, e le labbra fremono nell'arsenale dei miei occhi, certe che un nuovo bacio al nostro orecchio sarebbe un tritono. Questa vita, non un'altra, nelle tue mani, nei miei piedi, sulle mie labbra, sulle tue spalle, nelle tue orecchie, nelle ossa del mio bacino, a pochi millimetri dai nostri cuori. Aggiorno di continuo il catalogo dei baci, non per farne un'enciclopedia, ma un buon manuale. Che sia amore o che sia niente, un niente ben accessoriato. Dun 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 dun.
Soffione di luce a intermittenza. Le contengo nelle maglie dei movimenti autoseduzione, induzione alla rifrazione di fiato, voce, parole, zoppe, inzuppate del mio divenire. Serrata tutta in un pugno, corpo contenuto, contenitore, nella posizione fetale ricerco la forma nuda, lascio respirare la carne, indago la mia essenza. Mi riconosco nel quotidiano a recitare la mia tragedia interiore. These fragments I have shored against my ruins. Protettrice degli uomini, su questo palcoscenico a spettacolo iniziato tra le quinte della vita mondata da un cono d'ombra, giungo in scena a sipario calato e non divento più